Per questo 25 aprile, così diverso ma così importante come tutti gli altri 25 aprile e anzi ancora di più, perché forse ci può ricordare tanti insegnamenti che avevamo dimenticato, ho deciso di leggervi alcuni passi del pianto della scavatrice di Per Paolo Pasolini. Povero, come un gatto del Colosseo, vivevo in una borgata tutta calce e polverone, lontano dalla città e dalla campagna, stretto ogni giorno in un autobus rantolante. A ogni andata, ogni ritorno, era un calvario di sudore e di ansie, lunghe camminate in una calda caligine, lunghi crepuscoli davanti alle carte, ammucchiate sul tavolo, tra strade di fango, muriccioli, casette bagnate di calce e senza infissi, con tende per porte. Passavano l'olivaio, lo straccivendolo, venendo da qualche altra borgata, con l'impolverata merce che pareva frutto di furto, e una faccia crudele di giovani invecchiati tra i vizi, di chi ha una madre dura e affamata, rinnovato dal mondo nuovo, libero, una vampata, un fiato che non so dire alla realtà che umile e sporca, confusa e immensa, brulicava nella meridionale periferia, dava un senso di serena pietà, un'anima in me, che non era solo mia, una piccola anima in quel mondo sconfinato, cresceva, nutrita dall'allegria di chi amava, anche se non riamato, e tutto si illuminava a questo amore. Buon 25 aprile.